Sono le malore notturne, quelle d'inverno, cattive e cieche. Strappano virgulti danni alle amicizie sfiorate, confolate di morte, gelate dai rami del futuro, non avvisano dall'uscio una voce che prepari, battute lasciate a metà, tra rossi calici ancora pieni, sotto ruderi di cielo, l'età fermata. Nel buio cristiano della pietra in attesa, mentre si illudono di respiri e di nuvole impigliate in finestre di chiesa, come incensi sul mondo i tristi sopravvissuti al giorno in più. Grazie. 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 Grazie.